Siamo in gondola Dio ma assommatismo Sì però vale la pena E' una roba favolosa Da qui dentro No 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 Senti Senti Eh sì sì Sabai sabai Ah non so Ma non manco Eh adesso è bene Sabai sabai Adesso è somma Il canale grande Ci stiamo infilando dentro Un canaletto Belli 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 Sabai sabai Si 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 Pies Espresso Salute Salute Sì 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 Grazie. Ciao. Grazie. Grazie. Ciao, mio amico Giorgio. Grazie. ...Muhm. Policy Yes. Hoouh. Polizzi lho ma c'mà. These people live here, see? They go around with the back, maybe they have house somewhere here. This is the house on the left. This house, big, big German musicians, he composer, very, very good, I have many records of him, very, very good, genius, you know? Number one, tune music. Thank you. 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 Cheers. This big house on the right side is the Giacomo Casanova. Questa era la casa di un grande, grande amore italiani. Era uno dei più famosi amore in Europa. L'amore ha diventato un uomo per lui. Italiano. L'amore. Grazie a tutti.